La Nuoto Catania torna da Trieste con una sconfitta pesante in chiave salvezza e l'amarezza per una prestazione capace di smentire dopo appena una settimana il carattere e la verve visti contro la Prorecco. I rossazzurri non sono riusciti a trovare nelle acque friulane quella continuità di gioco che si era auspicata alla vigilia. Per nulla male l'approccio di gara dei siciliani, che sbloccano il match con Cuccovillo e rispondono al pari di Giorgi con Scebba prima del 2-2 di mezza roba a fine primo tempo. Nel secondo quarto ecco il blackout catanese, con Trieste che trova sorpasso e allungo grazie a due rigori di Gogov. Gli etnei non pungono e dopo il cambio campo i triestini possono tornare a colpire ancora con Gogov dopo appena 17 secondi dal via del terzo tempo e poi con mezza roba. La Nuoto Catania pare avere un sussulto fra la fine del terzo quarto e l'inizio dell'ultimo tempo, con Torrisi che sfrutta una superiorità numerica e Capitan Caciar che accorcia sul 6-4 con 5 minuti e mezzo ancora da giocare. Servirebbe allora l'assalto catanese, ma a segnare invece Trieste con i soliti mezza roba e Gogov che mettono in ghiaccio la vittoria con le reti dell'8-4 finale. La Nuoto Catania rimane penultima a quota 10 punti e beneficia della sconfitta di Pogliasco a Firenze, ma vede allungare Savona e Canottieri Napoli che fermano in casa quinto e Posillipo. Non certo buone notizie per i rossazzurri, che nella corsa salvezza dovranno mettere in conto il completo svantaggio negli scontri diretti con Trieste e Roma Nuoto. Adesso ai ragazzi di Coccedato non resta che lasciarsi alle spalle la prestazione contro i giuliani per concentrarsi sulle prossime fondamentali partite contro Lazio e Canottieri Napoli.